Il Conero, Andrea Ansevini. Un altro giorno è da poco iniziato. L'alba si accende all'orizzonte, il sole infuocato dal mare sta spuntando, spegnendo il nero della notte trascorsa. Verdi alberi si stagliano verso l'alto, sotto il blu cobalto del cielo, circondati da gialle ginestre, lungo le fronde dei sentieri di montagna. Il mare azzurro sotto si sta sabordando. Impietrite due bianche sorelle osservano, come suore inginocchiate a lui si inchinano, scivolando delicatamente verso l'acqua. Silenziosi passi, lenti camminano, rossi corbezzoli fioriscono sugli alberi, farfalle multicolorate volano ovunque, donando ineffabile bellezza agli occhi. Una nuova giornata si accese in me, spegnendo i pensieri della notte passata, mentre cammino su questi sentieri, sospinto dal vento che leggero mi accarezza. La natura mi ha circondato ovunque, il cinguettio di uccellini mi accompagnano, la mente viaggia da sola, il corpo pure, mi sento un puntino in questo immenso. Il buio calando mi ha intanto avvolto, tra le rame intuisco la forma della luna, il luccichio delle stelle mi affascinano, donando visione da sogno ai miei occhi. Domani una nuova alba dal mare nascerà, su queste strade mi troverò a passeggiare. La notte mi ha portato consiglio qua sul monte, quel monte che tutti chiamiamo il Conero. Il Conero, chiamiamo il Conero. Il Conero, chiamiamo il Conero. Il Conero, chiamiamo il Conero.